Togli quei palloni per favore Giuseppe! Giuseppe! Gioca in mezzo! Vieni, vieni, vieni! Vieni, vieni! Vieni, vieni! Vieni! Vieni, vieni, vieni! Deciso! Forza! Giocagliela, giocagliela! Semplice, giocare a terra! Forza! Ce l'hai largo! Eccolo! Dai che sei uscito! dai oh oh c'è una cosa si copre a me ce n'ho due c'è uno qua è uscita arriva da dietro arriva da dietro più veloce più veloce Gabri passati bravo bravo torno devi fare l'esterno sono sempre gioco gioco gioca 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 c'è un attimo c'è un attimo gira dall'altra parte subito forza ce l'hai fatti mettere la punta la punta bravo dove sei Valè dove sei quando entri la punta vai apriti gioca gioca cambia ma di chi è questa è sempre lì c'erano sempre due appoggiati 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 chi è di prima non ti lo vengono è lì anto anto antonio comprivi prima ok lae . ormai a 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 c a a a a Oh Uno dovrà stare dietro, perché sennò la scuola è la scuola. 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 Bravo, bravo che parti. Va bene il terzino che parte. Stai lato. Si fa vedere il centro campista? Dove sei? Dove sei? Forza! Oh, sono a tre Oh, bomba Buono Staccati dietro, staccati dietro, dai Stiamoci a posto Gioca, gioca, non c'è Bella palla, vieni Apri-ti, apri-ti, apri-ti Salire, salire, salire Sì, vieni Via partina, dove sei, dove sei, eccolo Lugolina Vieni in mezzo, vieni da questa parte adesso Dai, non fa male, dai, non fa male Brucia solo, dai Grazie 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 Grazie